don't seem to shine like you have too much wine. That's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing Vita Bella. Hearts will play tippy-tippy-tay, tippy-tippy-tay, like a gay tarantella. When the stars make it through, just like a pasta fasul, that's amore. When you dance down the street with a cloud on your feet, you're in love. When you walk in a dream, but you know you're not dreaming, signore. Scusami, but you see, back in old Napoli, that's amore. Ciao a tutti e benvenuti, oggi studiamo That's Amore interpretata da Dean Martin, una canzone divertentissima, però purtroppo ho notato che sul web non ci sono tutorial di questo brano. Quindi è una canzone anche poco suonata, probabilmente perché nella versione originale ci sono tanti accordi a causa di un cambio di tonalità che ovviamente io oggi eviterò e cercherò di rendere il brano il più semplice possibile. Nell'esecuzione lascerò gli accordi originali evitando il cambio di tonalità, invece adesso vi spiegherò anche come poterla suonare con degli accordi semplicissimi e senza barré. Nell'esecuzione ho suonato all'introduzione il La minore, con pennate giù e su in questo modo. Si passa poi al Re minore e di nuovo al La minore aggiungendo la sesta dell'accordo, il Fa diesis, sul secondo tasto della prima corda e poi un Mi maggiore, o se volete meglio ancora un Mi settima. Poi suoniamo queste quattro note, che sono un Mi, secondo tasto della quarta corda, Re, quarta corda a vuoto, Do diesis, quarto tasto quinta corda, Si, secondo tasto quinta corda, e iniziamo il tempo di valzer. Se volete suonare con le dita dovete fare in questo modo. Con il pollice della mano destra suonate il basso, quinta corda a vuoto, per l'accordo di La maggiore. L'indice, il medio e l'anulare suoneranno invece le prime tre corde. Suonate una volta il basso e due volte indice e medio anulare insieme, contemporaneamente, in questo modo. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Se volete potete anche alternare il basso, magari suonando la quarta corda, in questo caso. Se preferite invece suonare con il plettro potete suonare la quinta corda singola e tutte le altre corde con una pennata in giù. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Quando suonate con il plettro, se siete dei principianti e ancora riuscite a individuare la quinta e la quarta corda in questo modo, cioè alternare i bassi, potete suonare tranquillamente i bassi senza preoccuparvi troppo di suonare le corde indicate e con le altre due pennate invece cercare di colpire le prime corde della chitarra, in questo modo. Gli accordi della strofa sono sempre La maggiore e Mi maggiore. Sulla maggiore suono con il pollice quinta e quarta corda e sul Mi maggiore sesta e quinta. Gli accordi della seconda strofa invece cambiano. Dalla maggiore andiamo al Mi maggiore, Do diesis settima. Il Do diesis settima
settima si suona in questo modo, è come un Do maggiore spostato al secondo tasto, aggiungiamo il mignolo sulla terza corda, alterno i bassi in questo modo, suono con il pollice la quinta corda e poi alzo il dito 3, lo posiziono alla sesta corda e quindi posso alternare il pollice in questo modo, quinta corda e sesta corda. Bisogna stare attenti sul Do diesis settima a non suonare la prima corda, quindi sposto indice, medio, anulare sulla quarta, terza e seconda corda. Quindi suono prima le 4 corde centrali, poi quando alterno il basso ovviamente il pollice andrà sulla sesta corda, ma l'indice e il medio anulare resteranno sulla quarta, sulla terza e sulla seconda corda. Stessa cosa farò sul Fa diesis maggiore, dove però suonerò prima la sesta corda con il pollice e poi la quinta. Andiamo poi al Si minore. Qui possiamo tornare in posizione normale, quindi l'indice, il medio e l'anulare possono tornare sulla prima corda, seconda e terza, e il pollice alternerà quinta e quarta corda. Poi abbiamo un Re minore. Qui il pollice suona prima la quarta corda e poi la quinta. E torniamo alla maggiore. Mi maggiore. La maggiore. E chiudiamo. Nella versione originale da qui in poi si alza di un semitono, quindi se volete suonare con l'originale da qui in poi dovete considerare la maggiore un semitono più avanti, quindi un Si bemolle, il Mi maggiore un semitono più avanti, quindi un Fa maggiore, e così tutto il resto. Per chi invece non sa suonare il barré, vi spiego come poterla suonare. Per l'introduzione potete suonare La minore, Re minore e Mi maggiore, senza pensare alla minore sesta. Per quanto riguarda la strofa, suonate sempre La maggiore e Mi maggiore. L'unica difficoltà potrebbe esserci alla seconda strofa, dove però possiamo sostituire gli accordi in questo modo. When the stars make you through just like a pastime passo that's amore. When you dance down the street with a Claudio Figlio. Resto sulla maggiore, quindi non vado al Do diesis e al Fa. Poi al posto del Si minore suono un Re maggiore. When you walk in a dream. Re minore. La maggiore. Scusami, bad you see back, no, Napoli, that's amore. Quindi in questa strofa il Do diesis settima e il Fa diesis maggiore lo eliminiamo e restiamo sul La maggiore. Il Si minore lo sostituiamo con il Re maggiore e poi andiamo avanti. Così il brano diventerà semplicissimo. When the stars make you through just like a pasta fasso that's amore. When you dance down the street with a Claudio, your figlio in law. When you walk in a dream, but you know you're no dreamy signore. Scusami, but you see back in old Napoli, that's amore. Se vi piacciono le mie lezioni iscrivetevi al canale, magari mettete un like sotto il video. Ci vediamo al prossimo tutorial, ciao!